Secondo i magistrati che lo hanno indagato, l'attività da sindaco di Luigi Brugnaro è stata caratterizzata da un sistematico perseguimento di interessi personali, in un quadro nel quale, anche alla luce delle intercettazioni, la messa a profitto dell'area dei Pili rappresentava per lui un continuo cruccio. Mentre il numero degli indagati è salito a 32, tra cui il magnate di Singapore King Kiat Kwong e il direttore generale del casino Alessandro Catarossi, nelle 940 pagine dell'inchiesta della Procura di Venezia, i PM definiscono inefficace il blind trust, cioè il fondo fiduciario creato per evitare conflitti di interesse al sindaco. Da un lato scrivono perché è evidente come Brugnaro non abbia in realtà dismesso la propria partecipazione alle società, dall'altro perché il blind trust è in mano a persone definite fedelissime, alti funzionari del comune, persone che svolgono tuttora l'incarico di amministratori del reticolato di società del primo cittadino. Sono accuse che Brugnaro ha fermamente respinto a più riprese. So di avere la coscienza non pulita, pulitissima, di non aver fatto nulla. Le storie che mi riguardano sono legate al solito discorso dei pili e tutto quello che ci va dietro dal 2015, conflitto di interesse che non c'è. L'ho già detto, non ho fatto mai niente di male. Ovviamente sono addolorato perché auguro a tutti voi di non trovarvi in situazioni di questo tipo quando sai di essere totalmente innocente, però insomma è giusto che si facciano i controlli. Secondo i magistrati, Luigi Brugnaro, ma anche assessori, altri dirigenti, amministratori delle partecipate e figure di spicco hanno avuto l'evidenza di ciò che è definito il mercimonio della funzione pubblica dell'assessore Renato Boraso, ma si sono ben guardati dal riprenderlo, dal censurarlo e dal denunciarlo. I PM definiscono in questo senso clamorosa l'oramai nota intercettazione del marzo scorso, quando Brugnaro avrebbe avvisato Boraso delle segnalazioni sugli illeciti, ma, scrivono i magistrati, solo al fine di invitarlo ad essere più prudente.